Nel mondo ne ha colpito circa il 12-14% della popolazione, un disturbo che va dal cerchio alla testa fino a dolori più forti che possono nascondere anche problematiche più serie. In questa puntata di Marche Salute parliamo di mal di testa e ne parliamo con il professor Leandro Provinciali, che è il direttore della clinica neurologica degli ospedali riuniti di Ancona. Prima però vediamo insieme la scheda. Un mondo per molti versi ancora misterioso e che richiede per la sua diagnosi e per tracciare un percorso terapeutico adeguato di professionalità. Parliamo del mal di testa, un termine generico per identificare il dolore cranico, più corretto parlare di cefalee. Ci sono le primarie, che sono condizione autonoma di malattia e rientrano in questa suddivisione l'emicrania o la cefalea a grappolo, una cefalea particolarmente intensa che si manifesta con l'arrossamento di metà testa, lacrimazione, naso chiuso. Sono secondarie invece le cefalee che derivano da diverse condizioni o patologie sottostanti. Nella diagnosi un ruolo fondamentale è dato dall'anamnesi, ovvero dalla storia del paziente. Nel caso in cui invece il mal di testa è correlato a segnali di carattere neurologico, è necessario ricorrere alla diagnostica per immagini, TAC e risonanza magnetica. Considerando l'alta percentuale delle persone affette nel mondo, si parla del 12-14% della popolazione, è necessario valutare quando le forme di cefalea sono gestibili con il medico di base o quando è il caso di approfondire con uno specialista. Professore, quando si parla di mal di testa si parla in termini molto generali, in realtà dobbiamo distinguere, c'è la cefalea, l'emicrania, come si distinguono le une dalle altre? In realtà il grande capitolo è quello delle cefalee e l'emicrania rappresenta un tipo di mal di testa con caratteristiche specifiche, a elevata prevalenza, cioè grande diffusione nella popolazione, soprattutto femminile, e con una evoluzione della sintomatologia che è abbastanza caratteristica. Nell'ambito del mondo delle cefalee, che è abbastanza variegato e soprattutto molto consistente dal punto di vista clinico, noi abbiamo due grossi raggruppamenti: le cefalee che sono esse stesse causa di malattia e le cefalee che invece rappresentano uno dei sintomi di un'altra malattia. Per fare un esempio, l'emicrania che lei ha citato è da sola una condizione di malattia che si associa poi ad altri fenomeni, ad altri sintomi, mentre la cefalea che esordisce dopo un trauma cranico, dopo un'infezione delle meningi, dopo un disturbo circolatorio, dopo il mal di denti, col glaucoma o con un'infezione qualsiasi del territorio cranico, è uno dei sintomi che esprime quella condizione di disagio che interessa vari organi del capo. Questo serve a differenziare anche il percorso assistenziale. Quando noi abbiamo il sospetto che l'emicrania sia di tipo primario, cioè essa stessa condizione di malattia, dobbiamo fare una identificazione delle cause che possono favorire il sintomo, ma che non scatenano il sintomo. Mentre nel secondo caso noi dobbiamo identificare qual è il meccanismo che provoca il dolore al capo. Quali sono le cause? Le cause più frequenti delle cefalee, che noi chiamiamo secondarie, sono quelle correlate a diverse situazioni. Tutti noi abbiamo avuto esperienza del mal di testa che esordisce con la febbre, per esempio, e soprattutto se quella febbre è correlata ad un'infiammazione di alcuni tessuti, per esempio le meningi, o altri tessuti del territorio cranico, la cefalea diventa molto più consistente. Ma poi abbiamo la cefalea conseguente al trauma cranico, la cefalea conseguente ad una patologia articolare del collo, e lì c'è un mito che dovremmo sfatare, cioè la cefalea artrosi cervicale. In realtà molto spesso il dolore che hai nella parte posteriore del collo è un dolore che è correlato ad una cefalea primaria e non all'artrosi. Purtroppo abbiamo assistito per molti anni al fatto che piccole alterazioni delle caratteristiche del rachide sono state interpretate come causa del dolore, soprattutto di tipo episodico, e quindi non giustificato dalla modesta compromissione del rachide cervicale. E poi tutte le altre cause che noi possiamo identificare in termini generali, sia di tipo infettivo, sia di tipo tossico, sia di tipo alimentare, sia dovuta a lesioni all'interno del cranio, e questo è l'elemento più preoccupante e più significativo, perché
quella che noi chiamiamo ipertensione endocranica, cioè qualcosa che cresce all'interno del cranio, è una condizione che dobbiamo diagnosticare molto precocemente perché ne va dalla sopravvivenza del paziente. L'ultimo capitolo fra le cefalee è quello delle nevralgie, che alcuni considerano addirittura come terzo gruppo di mal di testa, in cui troviamo la nevralgia del trigemino, che è una nevralgia essenziale, ma anche quelle correlate ad altre situazioni dei nervi cranici ad espressione sensitiva. Questo per dire che il capitolo è molto ricco, richiede una competenza specifica e, come noi sappiamo, molto spesso è responsabile di una grande quantità di assenze dal lavoro, o di mancata produttività, o di mancata fantasia, o di mancata allegria, o di mancata partecipazione, e quindi richiede un impegno e una competenza diffusi. Riguarda di più gli uomini, le donne, può coinvolgere anche i bambini in età pediatrica? Certo, questo dipende dal tipo di mal di testa. L'emicrania privilegia il sesso femminile e questo è un elemento molto diffuso, costante, soprattutto perché ha manifestazioni di accentuazione nell'epoca mestruale, oppure con la pillola anticoncezionale. Altre forme di mal di testa sono più comuni nel sesso maschile, come la cefalea a grappolo. Altre sono assolutamente indifferenti, come succede in alcune cefalee episodiche, quelle ad alta quota, quella dell'attività sessuale, quella correlata ai cibi. Quindi sotto questo aspetto, a seconda del sottogruppo di mal di testa, noi abbiamo diverse espressioni cliniche e diverse espressioni di genere. La cefalea tensiva, che era una forma di cefalea che aveva grossa espressione, grossa considerazione in passato, è comunque un mal di testa che talvolta predilige il sesso maschile, ma questo non ha una chiara espressione e che molto spesso viene accumulata con l'altra forma di cefalea primaria che è l'emicrania. Parlava prima di cefalea a grappolo, ci sono alcune tipologie più particolari di mal di testa? Sicuramente la cefalea a grappolo è una forma molto particolare perché è una cefalea che ha caratteristiche di intensità tale da far prostrare il paziente. Veniva chiamata una volta cefalea del suicidio perché induceva la voglia di liberarsi dal dolore in maniera molto intensa, però consideri che la fenomenologia è molto particolare perché metà della testa si arrossa, c'è una lacrimazione molto importante, il naso si chiude, le tempie battono, l'occhio si tende a chiudersi e questo ha una sua espressione temporale relativamente limitata, cioè di solito molto meno di un'ora, e una ripetizione nei giorni successivi quasi sempre alla stessa ora. Questo per dire che la cefalea è un mondo per certi versi misterioso, molto affascinante dal punto di vista medico, ma che richiede una competenza molto sensibile, molto particolare e per così dire rifugge da rimedi in qualche modo occasionali o autogestiti. Sotto questo aspetto abbiamo cercato di fare, anche come Società Italiana di Neurologia, una campagna per sensibilizzare l'utenza a riconoscere meglio il proprio mal di testa ed avere in questo senso risposte qualificate. Quando è che una persona si dovrebbe preoccupare? Se la cefalea non è occasionale e non è correlata a particolari condizioni, cioè ho bevuto troppo la sera prima o sono andato a 3.000 metri di quota o ho avuto particolari abitudini, in quel caso, non riconoscendo una causa ben codificata, è chiaro che un parere medico serve. E questo parere può essere sia di tipo generale, cioè il medico di famiglia, e più spesso invece, se la cefalea si ripete, di un centro che sia qualificato. Nella nostra regione abbiamo la fortuna di avere un centro particolarmente qualificato, ma anche tutte le strutture neurologiche che hanno competenza su questo.